Tu sei matta. Che c'è? Tutto bene? Sì. Jamie, tesoro. Tesoro, il cuore ti batte fortissimo. Che c'è? Jamie, Jamie, Jamie. Jamie, Jamie. Ok, calma, tranquillo, tranquillo. Parlami. Oh, io... Ok, ecco, senti, respira. Non preoccuparti di niente e respira. Va tutto bene. Oh, io... Io ti amo. Che? Oh, oddio. Dammi solo un secondo, ok? Oddio, è vero. No, no, non è vero. Non toccarmi! Ok, eh, ma... Vuoi un bicchiere d'acqua? No, scusami, scusami. No, va bene, va bene, va bene. Sì, acqua, acqua. Sì, acqua. Oh, sì. Ecco, tieni. Eccola. Ok. Ti amo. Non devi... No, non riesco a smettere di dirla. Non posso. Ti amo. Tu non capisci. Non l'avevo mai detto a nessuno prima. Non hai mai detto ti amo? No. E neanche ti voglio bene ai tuoi. No. Non l'hai mai detto a tuo fratello? Oh, Gesù, tu sei ben incasinato di me. Una volta ho detto ti amo a un gatto. Ecco, questo mi fa sentire meglio. Ah, sì? Ok. Perché mi puoi abbracciare adesso. Certo. Sì. Oh, Gesù, tu sei ben incasinato di me.